Va ora in onda Spazio Più. Buongiorno Marco, a te la linea. Grazie mille Natalia, un buon pomeriggio a tutti gli ascoltatori e a tutte le ascoltatrici di Radio Libertà. Oggi qua Marco Castelli alla conduzione dello Spazio Più, dell'ottimo generalissimo e grande vecchio Mimmo Magnetta, e con me oggi abbiamo un ospite importante, un ospite che spesso e volentieri insieme a me interviene in questa emissione radiofonica, e do subito il benvenuto a Gabriele Adinolfi. Ciao Gabriele. Ciao. Buon pomeriggio a te. Gabriele, con te vorrei parlare di una cosa per partire che mi ha abbastanza incuriosito, quantomeno, perché insomma avendo un'origine di passione politica sicuramente particolare. Pronto, mi senti? Pronto, mi senti Gabriele? Io ti sento bene. Natalia, proviamo a recuperare. Sì, lo ricontatto subito. Sì, esatto, che è andato via, e continuo a parlare così ai cari ascoltatori. Dicevo, ho una tradizione, un'origine di passione per la politica sicuramente particolare, abbastanza articolata e ben radicata da un punto di vista identitario, per così dire, che ha la sua storia, le sue tradizioni, in buona parte anche coerente con l'origine di questa radio. E insomma negli anni mai mi sarei aspettato di quasi emozionarmi nel sentire il discorso che sentiremo tra poco di un politico italiano che insomma non avrei mai creduto fino a qualche anno fa possibile, che appunto toccasse le stesse corde razionali ed emotive mie. Andremo a sentire appunto queste parole di questo politico e mi piacerebbe appunto parlarne insieme a Gabriele Adinolfi, perché anche il presidente della Lega Lombarda aveva insomma fatto una dichiarazione che per qualcuno, non so in che modo, ha creato qualche piccolo scalpore, e in realtà anche a me trova assolutamente d'accordo. Ora vorrei sapere se Gabriele è collegato con noi, che anch'io sono appunto in giro al telefono. C'è Gabriele? Sì, ci sono. Ci sei, perfetto. Allora Gabriele, sentiamo questo tributo, che non so se hai sentito quello che ho detto, ma sentiamo subito questo minuto di tributo e poi ne chiacchieriamo insieme. Vai Natalia. State incasinando il mondo e nessuno di voi fa altro che leccare i piedi al Presidente degli Stati Uniti, quindi non ci venite a impartire lezioni su come dovrebbe essere l'Europa. Ringraziando Dio, l'Europa come sarà non lo deciderete voi oligarchi americani. Questo se vogliamo fare una cosa sull'Europa, in cui spieghiamo che l'Europa fa schifo, gli Stati Uniti e la Cina sono il paradiso, andate a vivere in Cina, negli Stati Uniti di Trump e divertitevi. Tu sei il rappresentante italiano di una compagnia oligarchica che non paga, che paga meno tasse di un operaio, che ha manipolato gli algoritmi per far aizzare le persone uno contro l'altro, che vuole essere deresponsabilizzata, che non vuole avere nessuna normativa di regolamentazione. Vi piace questo paradiso? Non mi citare il PIL pro capite, citami la divario di ricchezza tra chi ha i soldi e chi non ha i soldi negli Stati Uniti. Noi abbiamo la sanità, la scuola, state incasinando il mondo e nessuno di voi fa altro che leccare i piedi al Presidente degli Stati Uniti, quindi non ci venite a impartire lezioni su come dovrebbe essere l'Europa. Ringraziando Dio, l'Europa come sarà non lo deciderete voi oligarchi americani. Questo è il primo punto. Secondo punto, perché sennò ecco, Gabriele, cosa ne pensi di queste parole di Calenda dette al responsabile, al CEO, adesso comunque sia uno dei responsabili di Meta, quindi dell'universo Facebook di Zuckerberg in Italia? Cosa ne pensi? Perché a mio avviso dice, almeno nel discorso, cose più che condivisibili, molto chiare, e che ripristano, almeno nel discorso vengono almeno ripristinati dei rapporti di forza, che poi sappiamo che in politica non è sempre vero, ecco, che la cosa corrisponda a realtà, ma quantomeno comincia a mettere dei puntini su lei. Lo trovo un discorso purtroppo raro. Dimmi te cosa ne pensi. Sì, è giustissimo. Allora, premetto il fatto che da un po' di tempo a questa parte ogni tanto qualcuno mi esce fuori "tu parli come Calenda", perché faccio notare il Calenda del 1973 e che le cose che dice Calenda adesso, chiaramente con un altro vocabolario,
io lo dicevo nel 1971, quindi è un po' difficile che poi mi possa essere fatto condizionare. Mi sta benissimo che le dica Calenda, sono contento che lo faccia e sono scontento che sia poca gente che la fa. Poi dopo chiaramente diciamo che la sua mitologia, chiamiamola così, politico-ideologica, dà delle forme a delle cose un pochino iscatolate. Per esempio, quando lui parla della democrazia, in realtà non è la democrazia la questione fondamentale. La questione fondamentale è la civiltà. Intendo dire che è verissimo quello che lui dice sulla superiorità europea, sul fatto che l'Europa ha sempre tenuto al centro la dignità della persona e ha sempre creato infatti le polis al plurale, che è uno dei motivi principali per cui io rifiuto il modello russo, che non ha mai avuto un senso di cittadinanza, non ha mai avuto un senso di partecipazione, ha soltanto un aspetto di rapporti di forza piuttosto trinariciuti, che vengono magari presi da qualcuno, spesso dalle persone fragili, perché le contrappongono come possibilità decisioniste a qualcosa che sembra liquefarsi. Però faccio notare che in 2000 rotti anni d'Europa la democrazia come tale su forme diverse c'è stato pochissimo, e non sono stati i momenti migliori dell'Europa e neanche i momenti migliori della libertà, il che non significa che si debba fare un ragionamento autocratico, assolutamente no, è un ragionamento organico, partecipativo e via dicendo. Però è fuori discussione che i modelli europei di ogni tipo di modello europeo, da quelli diciamo più tra virgolette democratici, che tocca intendere che significa, perché una cosa è la democrazia scandinava, per dire, e un'altra è la democrazia svizzera, e un'altra ancora la democrazia parlamentare italiana, e anche a quelli più forse dittatoriali hanno sempre avuto un aspetto di cultura, di libertà e di partecipazione che altrove non è stata conosciuta negli stessi modelli similari. Quindi è un problema proprio ontologico, un problema di genius loci, non è un problema, è una questione di genius loci, è una questione di natura proprio anche etnica, ma non soltanto etnica, proprio di azione su noi stessi, che è sempre stato, quasi sempre stata molto buona. Fuori dall'Europa effettivamente difficilmente si trova, almeno negli ultimi 2000 rotti anni, qualcosa di comparabile, o qualcosa comunque che possa avere un'altezza culturale o civile in modo molto particolare, perché è stata piuttosto feroce e truculenta, ma abbiamo l'esempio del Giappone, poi è difficile trovarne altri per quanto mi riguarda. L'Europa è un punto di socialità, di libertà, di dignità, ed è fondamentale, e quindi sono d'accordo completamente con quello che dice lui, però a mio avviso la mitologia lessicale è diversa. Guarda, su questo, se sei d'accordo, poi ci torniamo dopo, perché anche io c'è un altro aspetto adesso non mi ricordo più quale funzionaria europea che ha tirato un po' in ballo questo discorso, ma insomma lo affrontiamo successivamente. Quello che mi interessa è che utilizza, a mio avviso, dei termini molto corretti, che è il termine oligarca. Ovviamente in questi anni di guerra tra la Russia e l'Ucraina il termine oligarca era tornato abbastanza in voga per andare a individuare quelle che sono le gerarchie del potere russo, diremmo forse del deep state russo, per usare un termine magari abbastanza attuale nelle logiche giornalistiche, e mi piace abbastanza che paragoni, utilizzando lo stesso termine, il sistema di potere paramafioso russo e il sistema delle grandi multinazionali americane, insomma, utilizzando lo stesso termine e lo stesso frame, si tende a crearne un ponte anche logico e ontologico. Cosa ne pensi?
Sì, sono abbastanza d'accordo, anche se il termine oligarchico lo uso pure io, però anche quello è un pochino forzato, nel senso che l'oligarchia è un potere di pochi, che non vuol dire molto, secondo mi pare Aristotele, significa era il momento in cui l'aristocrazia perdeva i suoi valori di qualità e quindi diventava oligarchia e quindi un potere da parte di pochi che non avevano giustificazione reale. Qui non siamo neanche in presenza di aristocrazie. Uso anch'io spesso il termine oligarchia, però mi è piaciuto di più il finale quando parla di cleptocrazia. Sì, verissimo. Più avanti nel discorso, ad esempio, Calenda dice che parla esplicitamente, ovviamente vedendo di fianco il CEO di Meta, di utilizzo dei dati in maniera impropria, quasi di rapina, insomma, dei dati degli europei gratuitamente, e di quel senso di impunità che questi grandi gruppi finanziari, grandi gruppi tecnologici tendono, insomma, a dimostrare. Ecco, un po' di prepotenza, un po' quasi di bullismo corporate che viene fatto, ma che comunque va avanti. Vorrei ricordare ai nostri ascoltatori che oggi si parla in maniera abbastanza esplicita del potere dei grandi gruppi e anche dei grandi nuovi imprenditori. Faccio 3 nomi su tutti: Musk, Peter Thiel e Jeff Bezos, che ormai questi gruppi vanno non solo a rivaleggiare ma a schiacciare a livello economico, finanziario e di potere concreto reale gli stati. Ora, mi è piaciuto quanto Calenda dice, ossia come sarà l'Europa, non lo so, potremo migliorare sicuramente, anzi sicuramente dobbiamo migliorare, ma non sarete a deciderlo voi. Bello il discorso. Quanto è realistico però secondo te, Gabriele, che non siano poi alla fine questi grandi gruppi di fatto a imporre il tipo di progresso politico che andremo a vedere nei prossimi anni? Allora, non è assolutamente realistico e siamo perfettamente d'accordo, però attenzione, perché se uno parte dal concetto che siccome non è realistico così non sarà, si arrende. E invece la volontà umana spesso e volentieri contribuisce a fare le cose. Cioè, lui, so che ogni tanto fa il parallelo tra il nazionalismo europeo e il risorgimento italiano e non ha torto in questo. Quindi è ovvio che poi dopo, per poter riuscire una cosa, si deve comunque coniugare con degli interessi di alcuni che litigano con interessi di altri. Questa è una questione storica. Il problema appunto è da vedere questi interessi degli altri quanto sono univoci e quanto invece non lo siano, per cui direi che l'affermazione positiva di Calenda è accettabilissima ed è il punto di partenza. Poi per quello che riguarda se e come c'è una possibilità di interazione tra la tua volontà e i rapporti di forza, questo è una questione che si vedrà col tempo, ma è la storia che dice sempre questo, che la volontà si scontra, si confronta con vittorie e sconfitte con gli interessi generali e con gli interessi particolari. Non è che esistano strade che uno dice la disegno e la percorro. Per forza, certo, come in ogni cosa nella vita. Non dimentichiamo che noi nella vita ci siamo disabituati a questo, ma siamo nati per la sopravvivenza, sopraffacendo anche altre specie e combattendo ogni minuto nella nostra storia. Quindi quando tutti parlano, quelli che parlano di pacifismo mi fanno ridere. La guerra, che non è necessariamente il conflitto militare, ma la guerra che è una questione esistenziale, c'è in ogni minuto. Tutto ciò che ci piace è simulazione della guerra, per esempio il calcio è una simulazione della guerra, come che per questo che prende così tanto. Di conseguenza qualunque volontà noi abbiamo deve per forza andarsi a scontrare costantemente con dei rapporti di forza, e se il sogno è più importante il sogno, più lo scontro è alto. Ora è ovvio che ci sono buone possibilità che non vinci, ma se non combatti non vinci mai. Assolutamente. Secondo te, verosimilmente, parliamo sia di Italia, che anche se secondo me è meno attuale, con tutto quello che poi i sentimenti che questa mia affermazione possono muovere, attenzione, ma è più probabile parlare appunto di Europa.
andiamo insieme a te, se vuoi, a capire quali possono essere i passi affinché ci possa essere un'interlocuzione reale con il mondo delle big corporate, quindi di tutti questi gruppi giganteschi che si stanno tendenzialmente affacciando al mercato politico come soggetti attivi. L'Europa che cos'è che potrebbe fare? Concretamente l'Europa di oggi è non un'Europa teorica e sognata, magari condivisa e nel sogno da me a te, ma in questo momento oggettivamente un po' lontano. Ma allora, che cosa potrebbe fare? Non voglio rischiare di fare il ragionamento del programma astratto che non ha non chiedo questo, chiedo quali sono le priorità, appunto, ovviamente da affrontare in maniera organica. Faccio notare una cosa che è importante. Calenda, oltre ad essere un uomo politico, è un imprenditore. Sì. Cosa significa questo? Significa qualcosa, perché non è l'unico imprenditore che ragioni così. Cioè, in questo momento, aggredita in tutti i modi l'Europa, più che altro perché noi vediamo il processo evolutivo che ha portato l'Unione Europea e che ha portato l'Unione Europea mezza abortita e mezza no, è un processo che viene da molto lontano e che è stato accompagnato, ma non mano nella mano, diciamo fucile nella schiena, dagli americani per impedire che potesse diventare un recupero di un ruolo storico centrale degli europei. Aiutati in questo gli americani sempre e costantemente dal loro reparto cerere, che è la Russia. Ora, in tutto ciò poi sono intervenute una serie di cose, cioè è intervenuta l'esplosione dell'Asia, l'esplosione in particolare della Cina e via dicendo. Dunque l'Europa si trova con delle debolezze strutturali che sono quelle, diciamo così, dei propri trattati, che sono quelle dell'aspetto troppo democratico, in questo contraddico Calenda, troppo democratico dell'Unione Europea e contemporaneamente troppo sovranista nazionale all'interno dell'Unione Europea, si è trovato a dover affrontare una serie di aggressioni, perché sono state una serie di aggressioni all'Europa che sono venute da tutti quanti i fronti. Allora cosa succede? Succede che l'Europa ha reagito fino adesso soprattutto dal punto di vista della sua imprenditoria, perché se andiamo a vedere i passi che sono stati fatti negli ultimi 4 anni, da ogni punto di vista, non soltanto dei progetti dell'armamento, dell'industria dell'armamento, ma anche sull'intelligenza artificiale, anche sulla chimica, anche sulla ricerca del litio e via dicendo, sono stati passi molto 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 importanti che si sono scontrati con delle grosse difficoltà che sono determinate da 2 fattori, da un insieme di regole completamente castranti, tipo quello che i trattati pretendono unanimità, quindi basta un qualsiasi paesello che prenda un po' di soldi dalla Cina o dalla Russia o dagli Stati Uniti, che alza la mano e blocca tutto, e dal problema appunto sempre della democrazia, che dovendo fare delle spese per cose che sull'immediato non possono piacere, è facile andare col qualunquismo più assurdo che può andare per esempio in Italia. Questo qualunquismo più assurdo lo hanno 5 Stelle, lo ha la VS, lo ha un po' anche, ma lo ha anche in parte una parte della Lega, lo ha anche Vannacci, a buttare polvere nell'ingranaggio. Quindi che sta succedendo? Sta succedendo che comunque la politica sta reagendo in maniera differente, perché ci sono stati fatti una serie di accordi paralleli, detti intergovernativi, che hanno permesso fino adesso alla macchina europea che si sta muovendo, che si sta agitando, di superare questi blocchi, ignorando a volte gli imponimenti che si era data da sola con quel suo eccesso di democrazia. Ora, sento dire più volte l'Europa perdente, l'Europa è finita, l'Europa è qui, l'Europa là. No, l'Europa non è, a parte il problema demografico che però hanno tutti i paesi ricchi meno gli Stati Uniti, l'Europa non è affatto perdente, l'Europa chiaramente dal punto di vista militare non può competere
con le altre potenze, ma non ha molta importanza oggi come oggi competere dal punto di vista militare. Se noi teniamo conto dell'importanza diplomatica che ha ottenuto l'Europa non soltanto nei confronti dell'Africa e del Medio Oriente, ma nei confronti adesso anche dell'Ucraina, quando l'America ha abbandonato la sua presenza apparente, cioè non dimentichiamo che Putin, che ha dei grossi problemi, ha balenato il fatto ha chiesto che sia l'Europa a fare da mediatrice, quindi l'Europa sta crescendo, non sta affatto calando. Allora direi che sono più che altro fattori empirici che possono permettere di andare avanti con una riduzione dei lacci democratici che sta bloccando l'Europa, e con un intelligente rapporto come posso dire, di quote di sovranità, perché mentre noi italiani che abbiamo perso la sovranità nel 1943, l'abbiamo buona parte riconquistata grazie a quella che chiamano cessione di sovranità nei confronti dell'Unione Europea, altri non l'avevano persa. Però quello che viene perduto tra virgolette a livello collettivo viene anche acquisito per tanti altri modi, quindi io lo vedo come un fenomeno di crescita che ritengo inevitabile e di cui sono abbastanza ottimista. Ecco, questo è ottimo quello che dici. Io aggiungerei una cosa prima di andare alla consueta pausa pubblicitaria, quindi alla fine del primo blocco. L'estate scorsa, Gabriele, credo, adesso non vorrei sbagliarmi, ma dovrebbe essersi intorno a quasi un anno fa, in una trasmissione, in un convegno, addirittura Paolo Mieli, che non si sta parlando di uno che abbia un'estrazione vicino magari alla mia, alla tua, disse che il grande errore che sta ponendo l'Europa con qualche difficoltà, oltre alle difficoltà di cui te hai già parlato, è stato non pensarla da un punto di vista culturale, e ne individua il motivo. Il motivo è che usciva dalla seconda guerra mondiale, per cui una delle chiavi ideali dell'asse sconfitto era proprio l'unione dei popoli europei a livello dell'etnos, quindi del popolo, quindi della cultura, di quelle che sono le tradizioni, eccetera, eccetera. E Mieli stesso dice che questo è un gap che oggi siamo chiamati in qualche modo a cercare di colmare, perché altrimenti ci si rischia di arroccare appunto su delle posizioni, dice lui stesso, che sono in questo punto storico da un lato anacronistiche, come se vedi da un lato il sovranismo ad oltranza, dall'altra sono posizioni invece un po' troppo astratte, come quelle di cui tratteremo nel secondo blocco, ossia le posizioni su un'Europa che si fonda sulla democrazia liberale e di fatto non ha confini, perché è semplicemente un discorso ideale e ideologico, quindi fare dell'Europa una questione astratta. Ecco, su questo secondo me è un punto invece di riflessione politica molto interessante che a mio avviso appunto si dovrebbe fare, ma con questa suggestione, Natalia, io anticiperei di qualche minuto la pausa pubblicitaria, così possiamo andare serenamente poi col secondo blocco con Gabriele e i nostri cari ascoltatori. Va bene? Pubblicità. Ascolta i tuoi programmi preferiti, le notizie, la musica che ami e non solo. Con l'app di Radio Libertà puoi interagire con i conduttori, anche quando sei in movimento. Non aspettare, cerca Radio Libertà nello store del tuo smartphone o tablet e scarica l'app gratuitamente. Radio Libertà, tutta la radio con te. Scopri di più su radiolibertà.net. Semplicemente la tua radio. Sempre più liberi con La Tua Radio è il nuovo sito che mette in prima pagina opinioni, firme, notizie, uno sguardo nuovo e originale sui fatti che ci circondano. Il nuovo quotidiano online. Semplicemente radiolibertà.net. Stanco di perderti i tuoi programmi radiofonici preferiti? Vorresti la tua musica, le tue voci amate sempre con te, ovunque tu vada? Radio Libertà, l'applicazione che trasforma il tuo smartphone e tablet nella tua radio personale.
Scaricala ora, è gratis per i dispositivi Android e iOS. Avrai tutta la programmazione quotidiana di Radio Libertà a portata di mano. Scopri di più su radiolibertà.net. Semplicemente la tua radio. Di nuovo a voi la linea, Marco. Grazie, bentornati al Spazio PU di quest'oggi. Marco Castelli, Gabriella Di Morci. Stiamo ragionando sulle parole di Carlo Calenda, che appunto ha mandato serenamente al diavolo il CEO di Italia di Meta, chiamandolo oligarca e insomma mettendo nel suo discorso al centro quella che è l'Europa, gli Stati europei e la visione dell'Europa, che appunto non deve essere in mano a degli oligarchi con interessi privati, ma appunto in caso in mano agli europei. Gabriele, ho chiuso il primo blocco prima della pubblicità appunto citando un altro che insomma è un grande giornalista, per l'amor del cielo, che ha la sua estrazione politica magari ecco non proprio vicino a noi o al centrodestra, che richiamava una necessità l'anno scorso di riaffrontare il tema dell'Europa come centralità culturale, che non significa soltanto fare ovviamente i discorsetti di quanto è stato bello avere Leonardo da Vinci piuttosto che Dürer o Manzoni o Dante, bensì appunto su cercare una koiné, un'unione tra i popoli europei partendo da quelle che sono le radici dell'Europa, che diversamente da quanto si crede insomma ecco, non sono da cercare in ventotene. Cosa ne pensi di questo? È una strada che si deve percorrere a livello politico, dico, non soltanto a livello metapolitico, oppure la trovi una battaglia meno urgente? No, allora sono d'accordo sia dal punto di vista politico che metapolitico, però con un'avvertenza, cioè è un discorso intelligente di una persona che ha quasi 80 anni. Intendo dire che vive comunque, vede comunque la realtà, benché sia indiscutibilmente una persona molto intelligente, con una struttura diciamo così logica che appartiene a un'altra epoca, cosa che temo di fare anch'io, di cui mi sto sforzando sempre di più di liberarmi. Cioè è vero che diciamo, c'è stata un'epoca in cui si è creata questa utopia per la quale tutto fosse politico, certo che tutto è politico, ma diciamo per la quale non si sa bene come ci potesse essere una partecipazione massiccia alle decisioni della politica, mentre invece non è mai stato così. Il discorso fondamentale non è tanto l'aspetto, diciamo così, programmatico, ma è quello quasi animale, cioè quello che qualcuno respira, che poi dopo gli può permettere di porsi delle domande e di darsi delle risposte, giuste o sbagliate che siano, che però sono coinvolgenti. Intendo dire che forse gli sta sfuggendo un fattore, un piccolo dettaglio, la generazione Erasmus. La generazione Erasmus è una generazione che per quello che noi vogliamo, comunque la metta e comunque la viva e comunque la possa pensare, ha assunto una identità europea che è sentimentale, che è viscerale, che è quello che volete, però è fondamentale. Quindi io non sono così pessimista sul superamento degli schemi troppo sovranisti o troppo concettuali sull'essere europei. Sono spesso determinati semplicemente da cose terra-terra, anche dai rapporti sessuali tra uomini tra maschi e femmine, che una volta vengono in Portogallo, una volta in Francia e via dicendo, che sono degli scambi culturali immediatamente, contemporaneamente e dopo. Quindi su questo sarei abbastanza ottimista. Ottimo, sì, anche questo è un punto interessante. C'è tra l'altro sulle nuove generazioni, quello che si dice generazione Z, rimando adesso un ragionamento che lo propone tutti i massimi organi di stampa, Sky, le radio di Confindustria, il Sole 24 Ore, insomma tante testate riportano che negli Stati Uniti in particolare, ma dicono che è un fenomeno che sta rapidamente avvenendo anche qua in Europa, e la generazione Z, quindi quella dei nostri giovani universitari, quelli dal 97 in avanti per intenderci, stanno avendo un momento di forte rigetto verso l'intelligenza artificiale. È stato un po'
negli anni passati un mantra, no? Quello che la tecnologia ci avrebbe salvato, che in parte è anche vero, e soprattutto è stato dipinte le nuove tecnologie come il nuovo linguaggio di queste nuove generazioni, quindi un linguaggio comune che avrebbe unito e sarebbe appartenuto quasi in maniera nativa appunto a questi che vengono chiamati nativi digitali, e il punto di diamante di questo linguaggio sarebbe stata appunto l'intelligenza artificiale. Bene, con queste notizie salta fuori che c'è una sorta quasi di neoluddismo, non mi ricordo dove l'ho letto, forse su un articolo di Sky, di neoluddismo in qualche frangia più oltranzista, sicuramente più divertente di questi ragazzi, che reputano l'intelligenza artificiale un serio pericolo per loro in termini di rapporti umani e in particolare rapporto col mondo del lavoro, dato che hanno una seria paura di essere tagliati fuori. Ora, io che non faccio parte ovviamente di questa generazione qua, mi sono fatto un paio di domande che adesso e mi sono dato 2 risposte e te le rigiro velocemente. La prima è che da un lato siamo stati bombardati da questa idea del giovanilismo che non c'entra con la giovinezza, che è stata una forma di propaganda un po' stantia, che si è discosta, come spesso avviene nelle propagande, dalla realtà in maniera molto netta, quindi che il giovane in quanto tale ci avrebbe portato fuori dalla crisi scoppiata dal 2008, insomma sarebbe stata un po' una questione propagandistica. Dall'altro il fatto che le nuove interfacce tecnologiche siano sempre più semplici e sempre più alla portata, veloci, non ha stimolato le nuove generazioni ad andare ad avere un atteggiamento che magari tu, che non fai parte di quella generazione lì, puoi avere, quindi una sana curiosità e una voglia di andare a capire come funziona il mezzo. Se a questo si unisce una sempre maggiore atomizzazione sociale, quindi dove gli individui si sentono sempre meno comunità, meno gruppo e tendono ad avere rapporti sempre più labili, in effetti l'utilizzo di queste interfacce tecnologiche, che in alcuni casi, come dicono questi articoli, si vanno a sostituire ai rapporti umani, può rappresentare in effetti un po' un problema per queste generazioni qua. Tu come lo vedi? È uno degli aspetti più normali, insomma, di relazione con le nuove tecnologie, oppure secondo te si sta verificando una sorta di frattura tra le nuove tecnologie e di conseguenza i grandi gruppi detti all'inizio e le nuove generazioni? Ma io questo credo poco, nel senso che al di là di quelle che possono essere le reazioni immediate, più o meno emotive, o più, tutte le avanzate tecnologiche sono ineluttabili, quindi il problema non è se uno accetta o rifiuta l'intelligenza artificiale, ma come ci si pone. Ora, ci ho detto, poi ci sono una serie di soluzioni esistenziali, perché uno può anche fare, ci sono pure quelli che ci sono pure gli Amish, no? Quindi intendo dire, ci sono vari modi in cui tu puoi vivere la tua vita anche felicemente, anche rifiutando, per dirti, la luce elettrica, però non credo che questo possa avere un suo ruolo nel mondo. In realtà nel mondo le cose vanno in una certa maniera, tutto dipenderà da come una persona evolve il proprio cervello e la propria capacità per l'utilizzo dell'intelligenza artificiale senza farsi necessariamente schiacciare. Cosa che però, questo in assoluto, non è tanto diverso dall'usare l'intelligenza per non farsi schiacciare da persone più intelligenti o da chi comanda, perché poi dopo questo tipo di rapporto di forza diciamo che c'è in tutti i tipi di società, anche al tempo in cui degli scriba, quindi non esagererei la problematica, mentre invece metterei porrei l'accento su un'altra cosa, che la nostra società, in quanto vecchia mentalmente da tempo, è diventata una società eccessivamente grammatica, cioè in cui si è parlato e scritto
troppo, in maniera troppo articolata e razionale. Oggi invece probabilmente con la sua implosione e con l'avvento appunto di questa tecnologia e con l'avvento anche del linguaggio binario, se da un lato si sono verificati dei fattori negativi sul tipo la deculturazione, dall'altro però creano anche delle possibilità di respiro, perché rendono più sintetico il discorso, la frase deve essere più breve, molto conta l'immagine e quindi può darsi pure che questo riporti a una rinascita dell'arte nella vita, della poetica, e quindi a una rigenerazione. Quindi forse, cioè, non dico che questo succederà per forza, però cerchiamo di vedere la potenzialità che esiste in questo tipo di trasformazione. Sì, certo, no, su questo sono perfettamente d'accordo. Per citare uno nostro amico, insomma, dovevamo essere anche in grado di cavalcare queste onde tecnologiche, quindi di cavalcare un po' la tigre di tutto quello che c'è senza stare a frignare troppo, imparare a capire come funziona, non per questo cedere per forza all'impoverimento del linguaggio, cioè che comunque sia, è vero che se da un lato può essere un'opportunità, dall'altra no, nel senso che nessuno ci vieta comunque sia di avere un certo numero di vocaboli, imparare un certo grado di granularità linguistica per potersi esprimere sempre al meglio e via discorrendo. Poi ricordiamoci bene che tutte queste forme tecnologiche rispondono tendenzialmente ancora a te, quindi se uno è tecnicamente un po' più povero di linguaggio, un po' più povero di iniziativa, chiaramente subirà in maniera maggiore certi influssi rispetto ad altri, quindi su questo sono perfettamente d'accordo. Ora, c'è nel libro che, ritorniamo un attimo a Calenda, lui ha scritto un libro che sembra essere interessante, e sentivo in un'intervista che parlava di un aspetto abbastanza per lui centrale, e ne parla in un modo molto diretto, quasi caustico, tant'è che l'intervistatore di un podcast abbastanza famoso in Italia dice: caspita, hai utilizzato, Carlo, un linguaggio quasi violento. In realtà non ha utilizzato un linguaggio violento, sicuramente esula molto dal salotto radical chic a cui spesso si tende ad associare erroneamente magari gli esponenti della politica italiana. E lui dice in sostanza, Gabriele, che il popolo ucraino in questi anni, lui capisce che comincia a stare sulle scatole, e che è stato sulle scatole sin dall'inizio da alcune fasce della popolazione. E c'entrano fino a un certo punto, lui dice, i bot russi e cinesi, quindi quei sistemi per inserirsi negli algoritmi social e propagandare fake news piuttosto che appunto elementi di propaganda. Ma lui dice che la forza del popolo ucraino sta facendo da specchio impietoso verso la vigliaccheria che troppo spesso, insomma, si vede e viene normalizzata verso il cittadino comune. Quindi dice: chi non apprezza, al di là di ogni valutazione politica, l'impegno e l'eroismo, lui dice, del popolo ucraino, in realtà sta reagendo emotivamente alla propria vigliaccheria, perché il popolo ucraino da 4 anni sta dimostrando nei fatti un coraggio che probabilmente questi che li odiano non sanno neanche come è fatto. Cosa ne pensi? Assolutamente ragione. Allora, torniamo alla democrazia, quella di Atene, che tanto gli deve piacere, no? C'era il famoso costume dell'ostracismo. Ogni tanto veniva stabilito che se veniva scritto su un pezzo di coccio il nome di una persona che andava ostracizzata, cioè mandata in esilio, si narra chiaramente quando venne cacciato Aristide, e Aristide, mentre stava andando anche lì chiamiamola votazione, vide qualcuno davanti a lui, disse: ma tu cosa fai? Stai ostracizzando qualcuno? Lui disse: sì. Chi voglio ostracizzare? Aristide. Ma lui disse: ma tu Aristide lo conosci? No, ma siccome lo chiamano il giusto, ha messa sulle scatole. Adesso il concetto è proprio quello, siccome la gente è convinta
Poi magari questi sono vigliacchi fino a un certo punto, sono vigliacchi culturalmente, poi toccherebbe vederli nel momento in cui fossero chiamati in causa, ma la gente è convinta del fatto che non si debba mai combattere perché la causa di un altro, perché poi questo, perché poi quello, perché poi quell'altro, ed erano tutti convinti che arrivati i carri armati russi in pochi giorni l'Ucraina avrebbe capitolato. È il fatto che questi continuino a combattere contro ogni aspetto, contro ogni pronostico, e quindi dimostrino la cosa principale, che la cosa fondamentale nella vita è come dice in Full Metal Jacket il sergente addestratore, la cosa principale nella vita sono i coglioni, nel senso non i deficienti, i coglioni nel senso delle palle. Ecco, il fatto di vedere che questi ce l'hanno e nel sentirsi eunuchi per cultura, molti odiano gli ucraini, poi bisognerebbe vedere, ma di fronte a una situazione del genere, se questi qui poi dopo tutti questi sarebbero eunuchi veramente, perché so per esperienza che le reazioni nelle situazioni particolari non sono quelle che uno si aspetta. C'è gente che pensa di essere eroe e non lo è affatto, e molta gente che è convinta che non avrebbe mai il coraggio, che invece fa delle cose incredibili. Sì, questo è assolutamente vero, però mi faceva piacere il sentire comunque sia anche delle parole abbastanza forti, non tanto per l'elogio che Calenda fa sempre nei confronti degli ucraini, quanto una riflessione, una provocazione anche abbastanza caustica appunto nei confronti dell'Italia e dell'Europa in quanto tale. Quindi è interessante che anche appunto il segretario della Lega Lombarda, come dicevo all'inizio puntata, Romeo, dice che si trova a essere più d'accordo in questa fase con Calenda rispetto ad altri esponenti che magari potrebbero essere più vicini alle logiche di centrodestra. E questo è curioso perché potrebbe aprire si dice, insomma, no, si vocifera a potenziali collaborazioni, per non dire alleanze, in termini politici italiani. Tu come la vedi? Perché Calenda stessa, tu sei romano, ha fatto una battuta in romanesco sui politici di centrodestra. Questo sembrerebbe smarcarlo un po' da possibili alleanze, dicendo che ci ha parlato, però cito testualmente, sono tutte pippe, nel senso che, come tu puoi spiegare bene in dialetto romanesco, si intende che non valgono molto, no, non sono un granché. Tu come la vedi? Ma io non sono un esperto di alchimie elettorali, però diciamo che mi sembra che si facciano sempre dei ragionamenti su voti, clientele e possibilità di trasposizioni. Allora, se tu porti tot voti, ne fai perdere tot altri, oppure se tu andando da una parte ne perdi più di quelli che guadagni, è difficile che ci siano delle alleanze. Oltretutto, effettivamente noi abbiamo una questione particolare, cioè come potrebbe Calenda stare con Vannacci e con Salvini, e come potrebbero Salvini e Vannacci stare con Calenda, e contemporaneamente però come potrebbe Forza Italia stare con Vannacci. E, insomma, è complesso, non ho idea io. No, ok, bravo, ma in realtà non ho idea neanch'io, nel senso che appunto non lo so, non la vedo molto possibile, però è una domanda che giustamente andava affrontato, visto il tema che stiamo parlando anche di Carlo Calenda insieme ai discorsi, dato che uno dei temi... Io continuo a essere pessimista in questo senso. In questo crollo assoluto del rapporto tra la politica e la realtà, e soprattutto nel crollo di ogni tipo di ideologia progressista che funziona soltanto tramite l'occupazione militare della comunicazione, ma che prende sempre meno, diciamo che ciò che rimane alla sinistra cattocomunista, perché di quello stiamo parlando, ciò che rimane alla sinistra cattocomunista di poteri reali sono due: la magistratura e la Presidenza della Repubblica. La magistratura è stata difesa, è stata mantenuta con la storia del referendum, malgrado tutto, e il prossimo Presidente della Repubblica non può essere eletto da un uomo di centrodestra. Di conseguenza io credo che tutte le alchimie di tutti i gruppi di potere saranno tali per cercare di impedire
che nel 2027 vinca il centrodestra. Punteranno magari un grande pareggio a qualche cosa per ottenere un Presidente della Repubblica che sia comunque rispondente al centrosinistra. Perché ciò non avvenga devono intervenire tutta una serie di rapporti di forza anche europei interessanti. Io lo auspico, però ecco, vedo il terreno abbastanza complicato, perché non dimentichiamo che anche tutti questi partiti non è che sono la somma di elettori e di posizioni politiche, sono anche la somma di tutta una serie di lobby, di cosche, di logge, cose via dicendo, per cui ci sono delle parole d'ordine di sabotaggio probabile all'interno del centrodestra, quindi a meno che non ci siano, diciamo, chiamiamo così, gli interessi e i rapporti di forza e dell'impresa e della strategia a livello europeo non siano così importanti da poter impedire che alcune manovre cattocomuniste in zone importanti possano riuscire a sabotare la maggioranza, mi pare difficile che nel 27 si possa riuscire a replicare il 22, non perché per mancanza di numeri, ma per differenza di rapporti di alleanze per diverse geometrie decise nei corridoi. Certo. Andando in conclusione, Gabriele, c'è una funzionaria dell'Unione Europea, in realtà non ho trovato il nome, che in un'intervista dice che appunto l'Europa di per sé non ha confini, perché l'Europa non è geografia, ma è un insieme di valori e di principi. Allora avevo letto qualche commento a riguardo, questo chiaramente per l'idea di aprire i confini ad altri paesi fuori dall'Unione Europea come ipotesi, anche se non aderenti, penso che si riferissero come al solito alla Turchia o ad altri, è un discorso astratto, però mi interessava un discorso. Questi valori, giustamente qualche commentatore fa notare in maniera un po' magari esagerata, magari un po' provocatoria anche lui, però dice sì, ma questi continuano a parlare di valori perché il valore è qualcosa di economico, non parlano mai di quelle che sono le virtù che portano gli europei ad essere tali, della storia che porta gli europei ad essere tali, e parlano spesso appunto della democrazia come valore fondante e sintetico dell'Europa che oggi si vuole riaffacciare sullo scacchiere geopolitico in maniera più forte. Dato che avevi iniziato il ragionamento, secondo te è un discorso di establishment europeo, è un discorso sul quale ci credono, un discorso che probabilmente devono ogni tanto dire qualcosa di astratto per riempire giornali e interviste, oppure dici che è una sorta di ideologia alla Bauman, quindi di società fluida che adesso come adesso sta governando l'Europa? C'è un po' di tutto, anche se sulla società fluida non sarei così drastico, comunque c'è un po' di tutto. Il problema è che chiaramente tu non puoi vivere decenni con degli schemi ideologico-dogmatici e rimetterli in causa totalmente, li rimetti in causa diciamo nella loro declinazione, non li puoi mettere proprio in causa dal punto di vista del loro postulato. Quindi penso che molti, tra cui Calenda, credono a questa storia della democrazia, che ribadisco per me essere falsa, nel senso che perlomeno come termine, perché se tu intendi il fatto della partecipazione e della cittadinanza e della non sudditanza e della comunità, indubbiamente questo ci siamo perfettamente. Se si intende dal punto di vista della struttura politica tale quale, se noi andiamo a vedere l'Europa fino diciamo dal 500 a.C. al 1789 di democrazia c'è stata ben poca come democrazia letterale, e la democrazia letterale ha fatto più danni di qualunque altro sistema europeo che comunque erano ampiamente partecipativi. Poi se andiamo a vedere dal 1789 in poi, la democrazia è stata comunque smorzata
attenuata dagli aspetti della mentalità liberale, perché non mi riferisco tanto a quelli, non mi riferisco a quelli economici, mi riferisco a quelli politici, che hanno creato quella tolleranza che ha in buona parte diciamo neutralizzato quell'aspetto della democrazia, che è un aspetto totalitario, ma totalitario dal basso, uniformante e schiacciante, che tra l'altro a mio avviso il comunismo è più democratico della democrazia parlamentare, dal punto di vista proprio dello spirito e della cultura, e quindi secondo me è peggio, cerchiamo di capirci, non sto dicendo che è meglio il comunismo, dico che è peggio. Però fermo restando tutto ciò, non è che è molto importante se nella mitologia politica di gente che sta comunque cercando qualcosa, la democrazia è considerata una cosa bella o considerata una cosa brutta. Tocca vedere cosa stai facendo e dove vai puntando, che è molto meglio, è molto più importante. Allora, dal punto di vista del fatto che l'Europa non ha confini, ma non è necessariamente valori, ma è un modo di essere, io sono perfettamente d'accordo, però attenzione, non deve essere confuso, perché non è che se qualcuno, qua stiamo come il discorso di quelli che fanno l'Europa è praticamente l'equivalente della razza bianca, manco per niente, perché non possiamo stabilire che gente come gli americani, come i russi, come gli australiani, eccetera, in quanto tali come civiltà abbiano qualcosa di europeo. Possono avere qualcosa di biologicamente affine all'Europa, ma non hanno mai avuto una civiltà di tipo europeo. E così contemporaneamente non è che se uno decide che assume le forme politiche dell'Europa diventa europeo, perché questo non è pensabile, però contemporanea non è una questione geografica, a meno che non facciamo di geografia sacra, geografia dello spirito, geografia storica. È ovvio che moltissimo di quello che significa Europa viene dall'impero romano, viene dalla forza evocativa di Roma e da ciò che Roma ha rappresentato e che ha messo in forma. Quindi diciamo che c'è un rapporto comunque sia dialettico di qualcosa di materia prima che può essere modificata, in cui però c'entrano sia il genius loci sia il retmus, sia soprattutto i riferimenti simbolici e spirituali. Non parlo di quel punto di vista necessariamente politico, è una rifondazione che nasce quasi in silenzio e della quale io sono abbastanza convinto che sia addirittura in atto, senza che nemmeno ci sia la consapevolezza da parte di chi già si sta adeguando per destino metafisico. Perfetto Gabriele, ti ringrazio, sì, su questo sono abbastanza d'accordo, bisognerebbe approfondirlo ulteriormente, ma il tempo a nostra disposizione, se la regia me lo conferma, è finito e di conseguenza io ti ringrazio per questa bella trasmissione, quindi grazie a Gabriele Adinolfi, grazie a Natalia alla regia, grazie a voi che ci avete ascoltato e buona prosecuzione con Radio Libertà. Ciao! Grazie a voi, salute. Avete ascoltato Spazio Più.